Negli ultimi giorni ha creato un vespaio di polemiche il nuovo spot del marchio spagnolo di moda Desigual, realizzato per celebrare la festa della mamma del prossimo 11 maggio. Molti hanno criticato la scelta del marchio di trattare in maniera frivola un certo tipo di tematiche scottanti, ritenendola eccessiva e fuori luogo. Altri hanno invece colto esclusivamente la vena ironica e irriverente del TV commercial. Che sia fuori luogo o meno, l'intento di far parlare è stato raggiunto. Lo spot finora ha raggiunto quasi 2 milioni di visualizzazioni su YouTube. Lo spot di Desigual, che ha creato scalpore. Una ragazza balla allegramente però bandosi un abito colorato davanti allo specchio. Poi inizia a sognare, cerca di immaginare se stessa con il pancione e posiziona un grosso cuscino sotto l'abito per capire cosa si prova ad essere incinta. Sembra soddisfatta del pancione, per questo toglie il cuscino e con sguardo beffardo prende un lungo spillo con il quale buca un preservativo. Poi riprende a ballare felice dinanzi allo specchio e sullo schermo appare la scritta in spagnolo «Felice festa della mamma». Il marchio spagnolo non è nuovo a provocazioni del genere, ultimamente aveva lanciato in diverse capitali europee lo shopping gratis in mutande, l'azienda regalava gli abiti scelti dai clienti che si presentavano negli store monomarca senza pantaloni. In passato aveva invece realizzato spot televisivi allusivi che, in maniera ironica, rimandavano ad un messaggio nascosto con lo slogan «Fallo al mattino». Nel nuovo commercial, per la festa della mamma a far discutere è anche l'hashtag «Cancelletto tu decides, decidi tu» che appare all'inizio dello spot e simboleggia per l'azienda un grido di liberazione personale di una donna che vuole raggiungere i propri obiettivi e prendere le redini della propria vita. Chi se ne frega.